Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Buongiorno amici di Mattoscacco, spero che stiate bene. Oggi ci vediamo una partita incredibile dove c'è stato un sacrificio di torre da parte del campione del mondo che è un gioiellino. Allora, la partita è stata giocata qualche giorno fa contro un gran maestro famosissimo su YouTube, Erik Hansen. Si chiama Erik? Sì, credo proprio di sì. Andiamo a vedere la partita, il campione del mondo dal lato dei bianchi e Hansen dalla parte dei neri. Sfida fra gran maestri conosciutissimi, cavallo F3, D5, cavallo C3, C5, difesa semi-tarrash, C per D, cattura. E ora si entra in questa variante dove praticamente si cambia il più possibile e probabilmente era proprio lo scopo del nero, cercare di pareggiare contro il campione del mondo, visto che non c'è modo per cercare di vincere. Questa era una partita a 15 minuti più 10 secondi, quindi un pochino ragionata, chissà se il nero avrebbe mai avuto chance di vittoria. A Rocco Corto, torre C1. Strano che Carlsen, prima di scegliere di sviluppare l'alfiere in E2, in D3, in C4, forse anche in B5, chissà se B5 era possibile, decide di giocare torre C1, una mossa sicuramente che prima o poi andava fatta, che tra l'altro mira a controllare la colonna C, che a livello teorico si chiama colonna aperta, perché non c'è nessun pedone sulla colonna C. Tra l'altro l'alfiere in C8 che ti ho evidenziato in rosso non ha case dove andare, motivo per cui adesso il nero gioca B6. B6 l'idea è quella di mettere l'alfiere in fianchetto. Mettere un alfiere in fianchetto è un'idea importantissima. Troverai un link su un articolo che abbiamo pubblicato su mattoscacco.com, totalmente gratuito, dove ti facciamo capire l'importanza di un fianchetto. Alfiere D3, ora il campione del mondo è pronto per arroccare, e alfiere B7, arrocco corto. Finalmente anche il bianco arroccato, cavallo D7, il nero porta in gioco gli ultimi pezzi leggeri e adesso bisogna capire come migliorare la situazione. Ora mettiamoci un pochettino nei panni del bianco e cerchiamo di capire che cosa fare. Allora, se vogliamo migliorare il movimento dei nostri pezzi, sicuramente c'è ancora la torre F1, che è vero che l'abbiamo mossa per via dell'arrocco, ma in F1 sicuramente non è molto attiva. Oppure potremmo pensare di migliorare altri nostri pezzi. L'alfiere D3 secondo me deve rimanere su questa diagonale per fare qualcosa di interessante, quindi non è l'alfiere da migliorare. Il cavallo anche sembra essere molto interessante su questa linea, quindi ho messo un po' di frecce a caso, quindi il pezzo da migliorare è la donna, che in questo caso va in F4. La donna si centralizza, inizia a dare sempre chiaramente uno sguardo sul centro, importantissimo, ma anche sull'ala diretta accanto. H6, mossa preventiva per evitare tutte manovre possibili da parte del bianco. H4 anche per impedire futuri G5, mossa molto aggressiva, e qui si può anche poi in futuro giocare H5 comprimendo ancora di più il nero nella sua posizione. Il cavallo va in F6, da F6 noi sappiamo che il cavallo compie ottimi ruoli difensivi nell'arrocco, quindi è importante sempre cercare di avere un cavallo in F6. E adesso ti chiedo di trovare la prossima mossa per il bianco, e sono certo che rimarrai totalmente sbalordito quando te la dirò, però intanto prova a cercare un'idea carina dal bianco. Ti lascio qualche secondo per pensarci. Ok. Allora, la mossa che viene giocata in partita è D5. Ma scusa Cristian, ma la casa D5 non è controllata molteplici volte dal nero? Sì, e infatti è un sacrificio di pedone. Se avevi pensato alla spinta E5, è vero che apre l'alfiere, ma è anche vero che apre il suo d'alfiere. È anche vero che questo cavallo ora riesce ad avere un fortissimo avamposto sia in D5, ma il computer mi suggerisce anche in H5. Forse in D5 non può andare perché semplicemente arriva a donna E4, su donna E4 G6 riesce a chiudere. Comunque E5 non è così forte come D5, la mossa che è stata giocata in partita.
Vediamo come va la partita e va proprio così, il nero accetta la sfida, accetta questo sacrificio di pedone e il bianco conquista spazio con la spinta del pedone in E5 che rimuove il difensore dell'arrocco in E4 e ora come si continua? L'idea probabilmente è sempre quella della batteria, no? Donne alfiere su H7, quindi si potrebbe pensare a cavallo di 4 con varie idee. Cavallo F5, sacrificio su H6 o su G7, F3 in linea proprio ultima spiaggia per rimuovere il cavallo, quindi quando la donna e l'alfiere saranno già in batteria. Insomma, questo sacrificio di pedone inizia a dare i suoi frutti. Alfiere C8, mossa fondamentale per impedire al cavallo di raggiungere la fortissima casa in F5 e adesso torre C6. Non solo Carlsen vuole raddoppiare le torri, ma è andato non a caso sulla sesta traversa perché da qui punta anche leggermente H6, quindi possono esserci ancora una volta sacrifici lungo l'arrocco. Alfiere di 7 e adesso bisognerebbe ritirare la torre, no? Normalmente una persona normale, non so, penso che giocherebbe un torre C2, torre C1, chissà, Carlsen no. Il campione del mondo non fa queste mosse, il campione del mondo riesce a calcolare in così poco tempo alfiere per E4. Non te la muovo ancora e riesci a capire i frutti che può dare una mossa di questo tipo. Alfiere E4. Lui accetta il sacrificio con l'alfiere, ci prende la torre e poi come continuiamo? Com'è che si riesce a continuare questa situazione? Ci vuole fegato a giocarle, più che fegato proprio devi vedere tutta la combinazione nella tua mente, altrimenti non la giochi a quei livelli. Allora in partita Carlsen appunto cattura il cavallo e in partita viene giocata D per E4. Io penso che il nero abbia visto quali erano, diciamo, le fregature se avesse mai catturato la torre. Intanto il cavallo andava qui minacciando la donna, guadagnando un tempo. Quindi al momento abbiamo due pezzi per una torre. La donna si sarebbe dovuta spostare, supponiamo donna in D7. E adesso con l'alfiere avremmo potuto prendere in D5 e la donna non avrebbe mai potuto catturare l'alfiere perché sarebbe seguito il doppio. Quindi in questa situazione qui, situazione di pedoni, credo che sia pari, abbiamo un 5 contro 5, però una maggioranza di pedoni sull'ala di re, ma soprattutto questi due pezzi che sono molto più attivi rispetto alle torri del nero. Quindi il bianco avrebbe avuto un buon gioco e valutazione del motore dopo questa mossa più 6.70. La partita invece continua senza accettare il sacrificio, ma pedone per alfiere e quindi ora torre di 6 perché la torre era sotto minaccia. Adesso c'è questa inchiodatura interessante, la donna si schioda e adesso torre in E1. L'idea è semplicemente quella di catturare e iperproteggere questo pedone. Torre nava in C8, torre per E4 e ora torre C3. Anche il nero a quanto pare vuole attivare le sue torri, ci tiene ad un gioco attivo e adesso una mossa incredibile che è Re H2. Abbiamo fatto un video recentemente, te lo faccio comparire qui se non l'ho ancora visto, sulla profilassi, sul giocare di profilassi, cioè prevenire i piani dell'avversario. Questa è una mossa chiaramente di profilassi per evitare scacchi che in futuro poi avrebbero potuto rallentare un attacco. Invece Re H2, il re si mette al sicuro, anche se insomma è difficile dire che il re in H2 con una struttura di pedoni di questo tipo è veramente al sicuro. Torre in E8, cavallo in E2 minacciando la torre che deve spostarsi e va in C6. Il nero chiede un po' di cambi, il nero si ritrova un pochettino in difficoltà per via di pezzi meno dinamici, di una posizione un pochettino più ristretta rispetto a quella del bianco, quindi chiede un cambio dei pezzi. Quello che dovrebbe cercare il bianco è rifiutarli. Qui gioca cavallo G3 con duplice idea, quella di proteggere la torre a seguito del cambio oppure di andare in F5. Qui proprio viene giocato il cambio, il pedone guadagna gratis un'altra casa di avanzamento verso la promozione e ora si attacca alla donna in molteplici modi, donna D8. E ti faccio notare ancora una volta l'attività dei pezzi del nero e l'attività dei pezzi del bianco. Guarda come un campione del mondo. E qui ragazzi, qui stanno giocando gran maestro contro gran maestro, però guardate che cosa la creatività, cosa uno riesce a creare.
Carlsen giustamente non vuole cambiare ulteriori pezzi perché andrebbe a cambiare una torre in E4 attiva contro una torre in E8 poco attiva. Torre C4, ottima idea quella di andare poi in settima traversa. Torre in E6, qui si vuole attaccare il pedone anche insieme alla donna, l'idea è poter andare anche in F6 oppure anche in G6, ci sono varie idee. Cavallo in F5, questo cavallo ha mire importanti, soprattutto quello di prendersi l'avampostone in E7, re in H8 è la mossa giocata. Un'idea che magari poteva essere anche giocata, forse era torre F6, scacco, il re sarebbe dovuto andare F8, donna D2, vabbè, ok, si poteva... Forse è meglio quella che è stata giocata in partita che è re in H8. Cavallo in E7, torre in F6, alla fine si è andati così, donna in D4 con una bellissima attacco molto silente. A5, questa possiamo un po' considerarla una perdita di tempo, e su questa perdita di tempo ora re G1 restituendo il favore e rimettendo il re un pochettino più al sicuro, torre in E6 e adesso torre C3. Qui si sta un pochettino manovrando, tra l'altro qui i giocatori iniziano ad avere, sono andato avanti di mosse, iniziano ad avere poco tempo, quindi torre C3, alfiere in E8 attaccando 2 volte quel pedone, torre in G3. Finalmente iniziano ad esserci attacchi reali. Il nero non può permettersi di guadagnare il pedone, altrimenti si prenderebbe lo scacco matto. Torre F6 mettendosi a difendere dall'attacco di matto. Cavallo in F5, il cavallo aumenta, quindi abbiamo 3 attaccanti lungo questo punto. La torre chiaramente è inchiodata, non può permettersi di catturare il cavallo, sempre per via del tema di matto. G6, attenzione, adesso cosa si fa con quel cavallo? Qualcuno direbbe subito, cavallo per H6, elimina un pedone dell'arrocco, cosa c'è di meglio? Ma se tu elimini un pedone dell'arrocco, questo ti prende il pedone D6, che era, diciamo, il tuo pedone che ti dà veramente un serio vantaggio. Quindi Carlsen non ci sta e gioca cavallo E7. Ma tu mi dirai, ma anche su cavallo E7 perdi quel pedone. Sì, ma qui c'è tutto calcolato. Innanzitutto il cavallo E7 toglie la comunicazione fra la donna e la torre, e in questo caso appunto il nero gioca regina D6. E ora come si continua? Come si continua? Sembra che il bianco abbia perso l'iniziativa, ha perso quel pedone, e anche sotto di pedoni come si continua? Questa bisognava calcolarla tutta a monte. Cavallo D5, l'idea era quella di iniziare a mettere pressione su questa torre in tutti i modi possibili, sfruttando l'inchiodatura del re. Quindi torniamo un passo indietro e rivediamo quando cavallo F5 ha forzato l'indebolimento di G6 e cavallo E7 era chiaramente già studiata per andare poi col cavallo ad attaccare questa torre più volte. Infatti donna, cavallo, adesso c'è un doppio attacco su questa torre, re forzata per difendere 2 volte. Ora Carlsen ci stupisce, gioca torre D3. Una persona normale probabilmente avrebbe giocato torre F3, ma anche questa sarebbe stata vincente, perché aggiungi un terzo attacco su quella torre, apparentemente sembra che il nero non ha altri modi di difendere quella torre, in effetti è così, però ha un contrattacchino con alfiere C6, e dopo per esempio donna per torre, cattura, entriamo chiaramente in un finale vinto. Chiaramente c'erano anche altri modi per risolvere questa situazione, ma torre D3 mira a mantenere un vantaggio e ad ottenere qualcosa di più. E vediamo un pochettino. B5, il nero ultima chance è quello di arrivare a donna da questo lato. G4, si vuole giocare sull'inchiodatura di questa torre. G5 per evitare tutto ciò, ma F4, ora sono 2 i pedoni del bianco che vanno in questa direzione, e alfiere C6, la mossa giocata, e qui su F4 finisce il tempo del nero. Voglio farti vedere come poteva continuare la partita. Il computer consiglia alfiere C6, F per G5, H per G5, dopo H per G5 qui. Ecco perché Carlsen non ha voluto subito giocare torre F3, perché qui ti prendi una torre piena dopo una mossa di questo tipo.
bam, hai una torre piena sopra e quindi c'è poco da fare. Si vinceva anche nell'altro modo, ma questo modo sicuramente più trionfale. Quindi in questa partita ci sono stati dei momenti culminanti che secondo me sono stati veramente geniali, veramente geniali. Il primo momento geniale è stata quella spinta del pedone di 5. Hai visto in quante partite Carlsen utilizza questa spinta segreta, questa mossa segreta? Ne abbiamo già commentate diverse di partite di Carlsen dove a un certo punto fa questo sacrificio di rottura centrale, quindi questa è stata senz'altro la prima mossa geniale e la seconda mossa geniale l'abbiamo avuto qui, quando il nero attacca la torre e il bianco decide di non andare via con la torre ma di giocare alfiere per cavallo. Il nero non accetta comunque il sacrificio e abbiamo a un certo punto ancora un'altra mossa geniale più avanti che è questa qui. Cavallo e7 e su cavallo, eccoci arriviamo, cavallo F5, G6, cavallo e7 con l'idea poi di andare a papparsi la torre. Fantastico. D'altronde ragazzi non si diventa campione del mondo di scacchi senza una marcia in più, senza talento e chiaramente andiamo a calcolare anche una grande componente di sacrificio, di ore studiate, passate alla scacchiera, di trasferte, tornei, di ore piccole, ma di anche tante grandi soddisfazioni. Ragazzi, questo è il gioco degli scacchi e niente, spero che anche questa partita ti sia piaciuta. Vienici a trovare all'interno dell'Accademia se desideri migliorare il tuo gioco e comprendere alcuni concetti che non ti sono ancora chiari. Troverai tipo 180 lezioni registrati, un centinaio di seminari, anche quelli registrati, ci saranno gli incontri dal vivo di tutti i giovedì sera con noi dell'Accademia, troverai il tutor che sarà pronto a rispondere alle tue domande, se hai perso una partita e non hai capito bene perché hai perso, lui ti risponderà e ti dirà bene che cosa potevi fare per migliorare. Insomma, io penso che meglio di così si muoia. Bene, ci vediamo nel prossimo video, ciao!